Vai, destra 3, in sinistra 5, attenzione, 80, sinistra 4 che gira, sinistra 4 che gira, occhio, 20 Sinistra 4 In destra 4 Per sinistra 4 In destra 5 lascia, in destra 5 lascia 20, tagliala, destra 3, tagliala, destra 3 In sinistra 5 E in destra 4 che gira, in destra 4 che gira, 80 Destra 4 Meno, vai, destra 4, meno, vai, attenzione In sinistra 4 20, destra 4, in sinistra 4 lascia, destra 4 E sinistra 4 lascia, 40 Sinistra 5, meno, 5, meno, 40 Attenzione, sinistra 2, su ponte, 0,3 Attenzione, sinistra 2, su ponte, 0,3 20 Destra 4, sta in centro Joe, sta in centro In sinistra 4 20 Ritarda, destra 3 che chiude, ritarda, la destra 3 chiude In sinistra 4 60 Sinistra 4 taglia, per attenzione, subito, destra 3 che gira Sinistra 4 taglia, per attenzione, destra 3 che gira In sinistra 3 che chiude il palo In attenzione, molta attenzione, ritarda, destra 3, 0,3 Ritarda, destra 3, 0,3 In subito, inversione, sinistra 1 Inversione, sinistra 1 30 Sconnesso Sinistra 4 Ma vaffanculo Vai tranquillo 40, occhio alle staccate Sinistra 4, lascia 40 Sinistra 4, in destra 3 Sinistra 4, in destra 3, piano Occhio staccate In sinistra 4, 20 Disconnesso Attenzione, in frenata Sinistra 3, lunga, apre, attenzione, in frenata 40, la ringhiera Tieni la sinistra, la ringhiera Tieni la sinistra In destra 3, 0,3 su ponte Destra 3 0,3 su ponte In destra 4, lunga 20 Sinistra 4, chiude 3 Sinistra 4, chiude 3 In subito, ritarda Destra 2, gira sporca Destra 2, gira sporca 40 Entra sinistra 4, vai Entra sinistra 4, vai Denti Accendo destro, operà allo specchio Ritarda sinistra 3, ritarda La sinistra 3 Denti, sta in centro Gio Destra 3 Sta in centro, destra 3 60 Sinistra 3, che gira poco Sinistra 3, che gira poco Attenzione qua, attenzione 80 Al ponte, ritarda Destra 3, lunga Al ponte, ritarda La destra 3, lunga Piano qua 60 Accendo sinistro In subito, destra 3 Molto, sinistra 3 20 Destra 3 20 Destra, in sinistra 3 Tieni Destra, in sinistra 3 Tieni In destra 4 In ritarda Tornante sinistro 2 Occhio, ritarda Tornante sinistro 2 30 Alla casa, ritarda Destra 3 Ritarda La destra 3 Per destra 5 In sinistra 5 E al giallo Destra 4 In sinistra 4 Tieni 20 Destra 4 Tieni In sinistra 3 Tieni In destra 3 Su ponte In destra 3 Su ponte Non esagerare Non esagerare Bravo Per subito Bivio Destra 2 Bivio Destra 2 Palla a girare Grande Gio Va benissimo Tranquillo 40 Al portone Sinistra 5 0 3 Sinistra 5 0 3 Sei un grande In destra 4 60 Attenzione Destra 2 0 3 Vai 0 3 Vai Vai tranquillo Gio Sinistra 4 Lascia Sinistra 4 Lascia 0 3 Lascia Bravo Albi Bravo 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 Grazie Sei andato fortissimo Grazie a te Grazie a te Grazie a te Sei andato fortissimo Bravo Albi Grazie Grazie Sei un grande Grazie Finito Finito Più di così Non riuscivo a andare Grazie a te Grazie a te Bravo Albi Sei andato fortissimo Sei stato veramente bravo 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 Grazie a te